Eddie, lascia. Yeah, scema. C'è un mondo. Mi piace. Mi torno sul legno, non so più. Mi piace lì. La tiro, te la tiro, Eddie. No, mia. Cortala qua, si te la tira. Lasciala, Eddie. Aspetta, che la sto mordendo io. ormai dai la tiriamo dai ce l'ho messo troppo non è fregata aspetta che te la tiro io guarda non per il mare, è pronta, vai mongola, rima persino dai dai giochi, dai un gioco nuovo non è delle ore che stavo per me la cazzo qua lei faceva caldo e la faceva entrare però per lei non è anche tutto la giornata si fa male il piede mi vuole i maier la ultima la palla per la foto festival ultimo che carino ebbì no ebbì niente